50 sinistra 2? 50 sinistra 2 sale sì, non partire in anticipo, 15, 10, 5, 4, 3, 2, 1, vai! 50 sinistra 2 sale sì, per destra 2, per sinistra 2 meno, cambio strada, sinistra 2 meno, destra 2 no, tieni sporca, piega sinistra, piega destra, e attenzione, stacca sinistra 2 sale sì, destra 3 apre, sfiora, piega destra, cambio strada sinistra 3 più apre, 50, sinistra 3 in destra 3 no, per destra 4 vai, per sinistra 3 meno sì, tieni, sporca, destra 3 no, destra 3 no, piega sinistra, piega sinistra vai, sporca, per piega destra lunga, piega destra, piega destra, su piega sinistra vai, 80, all'ulivo sinistra 4, 50, alle colonne piega destra, e poi 100, al cespuglio in posto sinistra 4, per dritta piega destra, in sinistra 3, in destra 3, 100, al cartello piega sinistra vai, 80, e all'ulivo stacca cambio strada, destra 2, destra 2 apre, a vista 150, al primo biro sinistra 5, 100, e attenzione attenzione cambio strada sinistra 2 meno meno, no, sperca, 100, al palo piega sinistra vai, 150, e al muro attenzione sinistra 3, e subito destra 3 meno, in sinistra 3, in destra 2 meno meno, in sinistra 3, e attenzione attenzione cambio strada sinistra 2, sperca, 50, piega sinistra 5, piega sinistra 4, 50, attenzione sinistra 3 meno, in destra 2, destra 2, sinistra 3 apre, e a rossa attenzione destra 2, destra 2, in sinistra 3, e al muro attenzione destra 2 si, destra 2 si, in sinistra 2 si, gira, in destra 3 no, 50, e al palo destra 3, sfiora e tieni, e attenzione stacca subito sinistra 2, al secondo palo destra 4 apre, vai, 100, e al palo destra 3, sfiora, per destra 3, e al palo sinistra 2 meno meno, 80, alla foglio sinistra 3, al palo sinistra 3 si, per destra 2 si, apre, 150, a vista, e attenzione attenzione stacca il rosso, al palo cambia strada, a destra 2 meno meno, 150, al rosso sinistra 3 si, per destra 4, 50, al rosso ritardo a destra 4 diventa 3 meno, 3 meno, in sinistra 2 più, in destra 3 apre, 100, a vista, e al palo stacca sinistra 3 meno meno, stringe, 150, a vista, al palo piega destra, no, e vai, 150, attenzione, attenzione, dopo il gespuglio sinistra 3 meno, sporca, 150, scende, alla verde, stacca a destra 2 si, in piega a sinistra, in piega a destra, per sinistra 3 meno meno si, per destra 3 si, destra 3, 50, e stacca a sinistra 2 no, sporca, fermo, alla palo a destra 3 sconnesse, scende, e piega a sinistra, sfiora, al rosso sinistra 4, e attenzione, cambio strada a sinistra 3, gira, apre, tranquillo, 100, alla foglia destra 4, 50, e attenzione al pino, stacca a parte sinistra 2 meno, sale, sì, sporca, per destra 3 meno, sale, sì, 50, piega a sinistra, allunga, e al cespuglio destra 4 sì, sinistra 3 sì, e al muro in posta sinistra 3 meno, e subito a destra 3, subito a sinistra 3 meno meno, piega a destra, piega a destra, piega a destra, fino a di 50, e al rosso stacca a sinistra 3 meno meno, vai, apre, sporca, alla colonna a sinistra 4 vai, e attenzione al cancello, cambio strada a sinistra 2 meno meno, no, sale, 150, al cartello B, cambio strada a destra 3 meno, vai, destra 3 meno, vai, 150, al cancello a sinistra 3 meno meno, sale, e subito cambio strada, stai largo, sinistra 4 sfiora, e subito, destra 4 sfiora, sale, 30, destra 3 meno meno meno, sì, sporca, scende, al foglio destra 4 sì, in sinistra 5 sì, vai, 100, bravissimo, al 2, destra 2 meno meno, sacrifica, sporca, per sinistra 3 apre, sì, sporca, 150, vai, vai, piega a sinistra, vai, e alla terra stacca a destra 3 meno meno, sporca, taglia, per sinistra 3 sfiora, sporca, e vai, 100, al rosso stacca, attenzione, attenzione, cambio strada a sinistra 2 sì, sporca, sinistra 2 sì, sporca, 80, al rosso sinistra 3, scende, per piega destra, e al figo destra 3 meno, gira, sporca, per sinistra 3 apre, 50, al cespuglio attenzione, sinistra 2 più, diventa 3 apre, 3 apre, 50, e alla siena, alla pietra sacrifica, destra 3 meno meno, in sinistra 3, per piega destra lunga, vai, fine di 2, 50, vista, e al cespuglio, piega destra, piano, piano qua, piega sinistra, e attenzione al muro destra, al muro, al muro, al muro, il muro dobbiamo aspettare, destra 3 meno, sconnessa, destra 3 meno, sconnessa ed uscita, 50, brava, al rosso sinistra 3, ritarda, e al cancello sacrifica destra, 3 meno, per sinistra 4, vai, 100, vista, al rosso sinistra 2, no, no, per destra 4 sì, destra 4 sì, 100, sale, vai, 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 dopo il tunnel piega a sinistra, vai, 100, vai, vai, fine, bravissima, ora un po' meglio,